Proverbi, capitolo ventesimo. Il vino è schernitore, la bevanda alcolica è turbolenta, e chiunque se ne lascia sopraffare non è savio. Il terrore che incute il re è come il ruggito d'un leone, che lo irrita, pecca contro la propria vita. È una gloria per l'uomo l'astenersi dalle contese, ma chiunque è insensato mostra i denti. Il pigro non ara a causa del freddo, alla raccolta verrà a cercare, ma non ci sarà nulla. I disegni del cuore dell'uomo sono acque profonde, ma l'uomo intelligente saprà attingervi. Molta gente vanta la propria bontà, ma un uomo fedele chi lo troverà? I figlioli del giusto che cammina nella sua integrità saranno beati dopo di lui. Il re assiso sul trono, dove rende giustizia, dissipa col suo sguardo ogni male. Chi può dire, ho nettato il mio cuore, son puro del mio peccato? Doppio peso e doppia misura sono ambedue un abominio all'Eterno. Anche il fanciullo dà a conoscere con i suoi atti la sua condotta, sarà pura e retta. L'orecchio che ascolta e l'occhio che vede li ha fatti ambedue l'Eterno. Non amare il sonno che tu non abbia a impoverire, tieni aperti gli occhi e avrai pane da saziarti. Cattivo, cattivo, dice il compratore, ma andandosene si vanta dell'acquisto. C'è dell'oro e abbondanza di perle, ma le labbra ricche di scienza son cosa più preziosa. Prendigli il vestito, già che ha fatta cauzione per altri, fatti dare dei pegni, poiché si è reso garante di stranieri. Il pane frodato è dolce all'uomo, ma dopo avrà la bocca piena di ghiaia. I disegni sono resi stabili dal consiglio. Fa dunque la guerra con una savia direzione. Chi va sparlando palesa i segreti, perciò non ti mischiare con chi apre troppo le labbra. Chi maledice suo padre e sua madre, la sua lucerna si spegnerà nelle tenebre più fitte. L'eredità acquistata troppo presto dal principio, alla fine non sarà benedetta. Non dire renderò il male, spera nell'Eterno ed egli ti salverà. Il peso doppio è un abominio all'Eterno e la bilancia falsa non è cosa buona. I passi dell'uomo li dirige l'Eterno, come può quindi l'uomo capire la propria via? È pericoloso per l'uomo prendere leggermente un impegno sacro e non riflettere che dopo aver fatto un voto. Il re savio passa gli empi al vaglio dopo aver fatto passare la ruota su loro. Lo spirito dell'uomo è una lucerna dell'Eterno che scruta tutti i recessi del cuore. La bontà e la fedeltà custodiscano il re, e con la bontà egli rende stabile il suo trono. La gloria dei giovani sta nella loro forza, e la bellezza dei vecchi nelle loro canizie. Le battiture che piangano guariscano il male, e così le percosse che vanno al fondo delle viscere.